presente nel 1990 del circuito dei grandi premi italiani, ha inaugurato la serie Lubro Jim con Andrea Bavaresi per i colori della scuderia Vitenzo. In precedenza il Città di Follonica era un invito per gli internazionali, tra l'altro vinto anche da tanti soggetti che si sono distinti in primissima categoria nazionale. Blim, che vinse nell'84 per i colori della scuderia Mira seconda con Anselmo Fontanesi, e poi ancora Superfreddi, Sperla, Cilesia, insomma tanti nomi importanti. Bene, si accendono le luci e l'autostart, la macchina sta per mettersi in movimento, lo fa in questo istante. Ecco il campo dei partenti, in prima fila dallo steccato al numero 1 Intillimani Paolo Romanelli, 2 in Sol B Enrico Bellei, 3 Iron Power Roberto Andreghetti, 4 Iper Rock Davide Nuti, 5 Irina Giampaolo Minnucci, 6 Isle of Tino Andrea Lombardo. In seconda fila 7 Idolo del Nord Marcello Di Nicola, 8 Idol di Poggio Andrea Farolfi, 9 Il Sogno Chiù Fabio Settimio Moll, 2.19 in Sol B è lui il favorito, 3.28 Iron Power contro favorito con 32.000 euro di gioco sul vincente. La macchina ha quasi completato la curva di sinistra, si appresta ad entrare nella retta delle tribune. Vediamo allora di risolvere questo rebus. Chi andrà davanti? Prende velocità l'autostart. Lo stacco. E lottano in tre. Iron Power, Iper Rock e Isle of Tino. Poi Intillimani. Allargo in Sol B. Iron Power in vantaggio all'esterno Iper Rock. In corda Intillimani, allargo Isle of Tino. Poi Irina, Idolo del Nord, all'esterno in Sol B, quindi il Sogno Chiù e infine Idol di Poggio. 200 iniziali, io ho 13.9 per i primi 200 metri. Intanto avanza subito Irina, in terza ruota, il quarto se ne va in 29.5, ha sensibilmente ridotto la cadenza il battistrada Iron Power, alle sue spalle in coppia Iper Rock e Isle of Tino, terza ruota per Irina, siamo al completamento della seconda curva, 29.1 ufficiale per i primi 400 metri e ora il passaggio di fronte alle tribune. Iron Power, Iper Rock, all'esterno Irina, poi Intillimani in coppia con Isle of Tino, Idolo del Nord con largo in Sol B che muove in terza un giro dal termine, quindi il Sogno Chiù e Idol di Poggio, il giro se n'è andato in 59 appena abbondante, i cavalli vanno ad affrontare la penultima curva con Iron Power in vantaggio, poi Iper Rock e Irina, ancora Idolo del Nord, il Sogno Chiù all'esterno e in terza ruota in Sol B, 14 e frazioni per il primo chilometro, la progressione robusta e decisa di in Sol B in terza ruota, dal fondo prova a farsi luce anche Idol di Poggio, mezzo giro alla conclusione, 14.5 la retta opposta, Iron Power in vantaggio, all'esterno è in Sol B, a centro pista lo scatto di Idol di Poggio, per Varchi è Iper Rock, poi Idolo del Nord che cerca spazio e lo trova, Idol di Poggio avvicina Iron Power al termine della curva conclusiva, ingresso della retta di arrivo, Iron Power in vantaggio, Idol di Poggio che prova l'attacco di Idol di Poggio, Idol che insiste, Idol di Poggio che prende il sopravvento, che classe Idol di Poggio su Iron Power, Iper Rock, Idolo del Nord e Isle of Tino. Idol di Poggio fa valere la classe che le è propria con uno speed solo violentissimo, porta a casa un successo che vale per come è stato ottenuto. In salchi Andrea Farolfi, i colori della scuderia Lotus, il training ancora una volta di Klaus Hollmann, una lunghezza scarsa per la vittoria di Idol di Poggio, i parziali dicono 29.1, 29.9, 29.7 e 29.8.